La prima band capirà una delle tre serate dell'Ebrianza Blues Festival, se non è Wet Blues Philippines. La seconda band arrivano dall'Italia, Martin Gambo, Blue Spade. Mi piace che sia l'ultima. Loro sono mio figlio e i tuoi amici. Sette punti su otto figurati sono andati a mio figlio. Siamo una band di Novara, facciamo pezzi nostri. Ci siamo divertiti tantissimo. Lì sul palco grande emozione, veramente grande emozione. È bello sentirsi giudicati anche così. Però poi ci avete schiaffato con le emozioni alla fine, quindi grazie, grazie. E questo è Blues. La band è già stato un traguardo essere stati presi fra le dieci band davanti a Lumarini e Treves. È veramente stupendo, un suono perfetto. Siamo stati molto contenti di essere qui a partecipare a questa grandissima, bellissima direi selezione. La band è la macchina che mi hanno rigato, vabbè quella è meglio. Però comunque Martin Gambo, Blues Band, vi si arrodiamo. Siamo di Faenza, Faenza in provincia di Ravenna. E ci piace molto quello che facciamo, non lo so. Facciamo questo Blues, molto Country Blues, un po' di rock dei primi anni sessanta. È bello, un palco così grande capita poche volte di averlo a disposizione. Eccitazione e bocca a schmulta. We're Blues Feelings. Blue Sport Live. Facciamo Black Music. Io penso che te ne manchi un cantante con quel tipo di bocca. E siamo contenti di aver fatto questa esperienza e va bene così. Sogniamo perché amiamo la musica, non per fare i soldi. Ciao a tutti, siamo gli Octoblues da Legnano. Per noi è stato un onore oggi suonare davanti a tutte queste personalità del mondo della musica, del mondo blues in particolare. Grande Blues! Siamo divertiti tantissimo. Grande Blues! Siamo divertiti tantissimo. La nostra esperienza direi più che positiva, assolutamente. È stato molto divertente. La nostra esperienza è una cosa più difficile. La musica non è per me questo contesto, ma innanzitutto interpretando un giro, mi sembra di capire, un giro di rapporto. Il modo di lavorare è proprio questo, cioè ti indico qualcuno. Tenersi incollati possibilmente al nostro sito Brianza Blues. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.